Salve i gentili di questo nome sono Taxis, oggi siamo qui in compagnia di Marquez un nuovo episodio di survival games su clubcraft Sono bella queste sono belle Sì queste sono bellissime Ma c'entro anch'io ripopotamo Ah tu l'hai mancato Anche te Già Vabbè comunque questa lobby è bellissima vorremmo saper buildare così ma siamo scemi quindi ci vediamo in partita Bella Guarda Andiamo di su andiamo di su veloce subito non vai al centro e via la tua sinistra c'è subito una scala che ti porta su che lì giù c'è sempre Allora signori siamo in partita questo cerchiamo di vincerla perché sennò è un po' uno schifo Stavo dicendo la gente sguazza nei fiumi e ti ammazza Ok Anche a me piace sguazzare ecco Sì però gli altri mi colpisco io non colpisco Guarda come vuole Come vuole Sa cosa delle foglie che si rompono mi dà fastidio però non c'era ancora rotta una Madonna Tutti incantati Dio enchanted Un arco Una spada di legno con sharp nessuno Esche Una spada di ferro con sharp nessuno Ferro Armaturi Io lo so messo decentemente Io sono tutto Sono full ferro incantate Però non hanno le spiedini No me la volevo dire Non mi ha scarbonzini visto Spiedini Big spiedini E' un confronto a te S'ho messo di culo Oh Perché ondeggia? Guarda Guarda Sì dove sei Qua dietro di te Gira con la testa di Perché questa cesta fa cose? Non lo so Ah si è spawnata prima E' inutile No non è vero Mi serve Pure la fishing rod Spermennock Esdu Con qualcosa E non sono riuscita a leggere Perché era larmissima Non posso Io non volevo Causare tutto ciò Però Voglio finire la canna da pesca Spammandola a caso Sì Ma io voglio andare all'interno Di quei giga Palazzi assurdi Quanto poi possiamo scendere Saltando in un fiumiciotto? O facendo le ml di vuote Hai l'acqua? Un cavallo Sì Ok Fai schifo cavallo Fai schifo Ha urlato un casino? Sì Era tondo Non ci sono C'è smitta qua Nella zona E invece si Mia È vuota Non è vero C'è un bel schifo Di frecce Ho assorbita Tutto Cosa devo comprare Cerca di tenere degli spari Ma dalle toni Una cappella Allora I ghiacciolini Poi Compro la pizza Quella da fare a casa Dalle pc Sì Anche se non è molto buona Che belle registrazioni Già Oh Un pezzo brutto He's in coming He's in cacami Oh no Salta giù Non mi voglio cedere No Oh che bravo che sono E io Oh shit Salta Non ci arriverei male Ok capite È tipo 6.000 blocchi Da dove sei Ah io non volevo Volevo saltare Sull'albero Ma Ci è andato giù Di troppa potenza Perché ha saputo Rescare così veloce Una velocità assurda Non ho mai visto No una cesta Voglio Non scherzavo Arriva troppo velocemente Alla tempesta Madonna Mette ansia Quella roba Ma cos'è questo Un sottomarino Ma che che Una roba afflusciata No zico Ah se non si sale su Esplodiamo Dalla tempesta No ci sono i tu Nell'interni Dove sei Tu puoi rimanere In quelli là Sono sott'acqua Nel fiumiciatolo Come veri barboni Qualcuno è morto Un pesce Vabbè Eccoti Oh aspetta Voglio pescare Ma perché Mi ispira Sì ma io voglio andare su Aspettami Devo pure ingozzare Di pork chop Ma che Questo non sei tu No I'm in coming Ok questo È stramorto lui Sei morto Sei morto Sei rizzato Guarda come lo uccide Ma che Cosa Ma che Non pensavo Ok Ma vabbè C'è un tito Ok va bene Quindi Signori Per questo video è tutto Squibif Esatto Squibif E niente Se questo video vi è piaciuto Lasciate un bel polpo All'insù Un bel polpo All'insù Ci sta sempre Così poi muore Di emicranio Esatto Commentate Condividete con tutti Questi amici Ci vediamo al prossimo video Bella Ciao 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 Ciao